Ah, apriamo... Giuseppina, porta il caffè! Ah, scusate, voi avete ragione, voi non dite il caffè. Apriamo, signore. È certo, anche perché sarebbe caro il caffè io, non lo posso prendere. E come? Voi, orameno, io chiamo al bar, portino qualche cosa. Un rinfresco, un liquore, un gelato. Aspetta, amore, amore, amore. Pronto? Mamma mia, pagare la linea, pagare la linea. Sì, di mio marito. Oh, maronna mia, ma dove lo fai? No, donna Rachele, donna Rachele, aspettate un po' chiaro. Sopra la pancia. Oh, amore, la pancia, senti la pancia. E anche più sotto. Oh, maronna, più sotto. Sparghaccio. Mamma mia. Va bene, grazie, grazie. Vai, arrivate. Gemma, era la camiciaia. Ah, dai, sott'anno un troppo dentro. Pietro, l'anno delle macchie di rossetto, sulla pancia. E anche più sotto. Giuseppina, ma buona, ma facciamo una cosa, ci pensiamo da da su me e le caffè. Giuseppina! Ma chi è questo? Matteo, si è combinato? Va bene, sorella, io ti offriamo, offriamo. E offriamo al signore? Ma chi? Non devi riempire tutto. Ma no, fratelli, noi. L'importante è che su questa casa piova la benedizione del signore. E sono convinto che il signore... Ma no, fratelli, non è un po' di rossetto. Ma non è un po' di rossetto. Ma non è un po' di rossetto. Ma non è un po' di rossetto. No, per le tazze che ha sotto la luce, è chiurito sto ombrello. Ma hai ad affamato. Ha detto, vai a affamato. La scelta è un po' spettinata. Quello è il mio sucero. Uno con collantica, capite rosso, mentre lei è la regina della casa. Mi ha congiuto, para mia voce. Sì, sì. Vi ciurimmo tutti in me nel cantino. Dove andate? Dove andate? Fesciolino. Fesciolino. Ma con quell'ava che sto? Uè, ma che non mi conosci più? Signorina. Fesciolino. Signorina. Un signorina. Un bellino. Un uccellino. È la fine del mondo. Oh, mi faccio ora che se ne andavo, non scherò. No, figlia rapiglia. È la fine del fesciolino. Uè, ma che stai dicendo? Mi dico ancora in moriglia. Maronna, quale pulignare? Non ne ho veri. Non ne ho veri. Non c'è niente. Non c'è niente. E che stai dicendo? Ah, ma che stai dicendo? Aspettate. Aspettate. Ragioniamo con calma. Facite passata. Io mi sento male. Ehi. E tu sei al posto tuo, hai capito? Al posto dove sei abituato a stare. E se non è un po' di più assieme, La prima volta. Ma non c'è niente. Ah, non c'è niente. Un po'. E non c'è niente. Una prima volta. No, non c'è niente. E non c'è niente. Ma non c'è niente. Ma non c'è niente. So. Non ha te una mogliera, non ha te una mogliera, né, pesci vendola, uè, non hai sposato, io sacco, però hai sposato, c'è una che si chiama Mariccia, Mariccia, andiamo via da questa casa, per sempre, però l'ai I want the schmarci. Ha un sottotitono. Ha un drink. Ha un sottotitolo. I'm good. Già, è il dono. Ha funziona. Ha funziona. Ho sempre. Mi? Grazie.